Quando faccio una join di questo tipo, ok? Guardate, il problema dove si trova, dove si focalizza. Si focalizza dal punto di vista del per quale motivo, ok, vengono visualizzati tutti quanti tranne Marica Marico. Bene, se ci fate caso, idealmente quello che noi stiamo cercando di creare, quindi scusatemi, tolgo un attimo questa tabella e la metto qui sotto. Quello che stiamo cercando di visualizzare è esattamente questo qui. Quindi qui vediamo questo qua. Scusatemi, ho cambiato il colore anche a questo. Questi due sono gli altri due riferimenti, li faccio di un altro colore. Questo qui è un altro riferimento, ok? Quello che rimane escluso è proprio Marica Marico, ok? Quindi per quale motivo Marica Marico è estremamente importante per noi? Perché dobbiamo cercare di capire qual è l'intervento del join, o comunque sia come si comportano i join. Bene, idealmente che cosa stiamo cercando di creare? Allora, se immaginiamo questa qui una tabella di left, quindi guardate, mi riporto qui sopra, siamo select star from persona, se il primo, quindi con il senso di lettura, se la prima tabella che noi vediamo è persona, guardate, noi assegniamo a persona, ok, una left. E ovviamente carta sarà una right. Che cosa significa? Praticamente che una sta a sinistra e una sta a destra, come effettivamente noi la vediamo in questo momento. Bene, idealmente lo sapete come si immagina questa situazione? Bene, l'insieme, ok, degli elementi che si trovano, datemi un attimo che gli tolgo il riempimento, sul left, guardate, che è persona, e l'insieme degli elementi che si trovano in right, che è carta. Di questi elementi noi che cosa stiamo cercando di prendere con la join? Guardate, in questo caso, di questi due insiemi, noi siamo interessati con una join normale esattamente solo a questo, ok, blocco qui dentro, quindi soltanto agli elementi che sono in comune. Infatti questa tipologia di struttura si chiama inner join, quindi è un join interno. Ci siamo? Benissimo, e quindi Marica Marico, che praticamente si trova da quest'altra parte, quindi si trova qui Marica, ok? Tecnicamente non c'ha niente in comune con le carte fedeltà dall'altra parte, quindi non si trova inclusa all'interno di questa tipologia di struttura, quindi all'interno di questa nuova tabella. Per includere anche Marica, ok? Quindi questo qui è l'inner, scusatemi, lo scrivo con il mouse, ci siamo? Bene, allora a questo punto cosa succede? Noi, se vogliamo includere anche Marica Marico, abbiamo bisogno di includere anche questa parte della nostra tabella, vedete? E quindi tecnicamente che cosa succede? In questo caso si tratta di una left join perché prende tutti quanti gli elementi in comune in più, ok, tutti quanti gli elementi che non hanno elementi in comune con la tabella di right, quindi con la tabella di destra. E quindi guardate qual è la situazione. Se io faccio qui, scusatemi, un left join su carta, guardate qui sotto compare anche Marica Marico e dato che non può esserci sbilanciamento, non ci possono essere dei punti vuoti, guardate questi punti vuoti che corrispondono a un campo totalmente non valorizzato sono tutte quante null, ok? Per sopperire ovviamente a quello che è il problema dello sbilanciamento della tabella. Ci siamo? Benissimo, allora a questo punto cosa succede? Dall'altra parte, se facciamo il discorso contrario, se vogliamo vedere tutte quante le carte comprensive dei loro proprietari, in questo caso che cosa possiamo dire? Beh, tecnicamente che se facciamo una select star from persona, ok, con un scusatemi, non da persona ma su carta, ok, where, anzi con un join persona su quali campi on carta.personarif è uguale a persona.personaid, ok? Che cosa otteniamo? Guardate, otteniamo praticamente la tabella specchiata perché stiamo partendo da carta, quindi questa qui è tutta quanta la tabella carta e questa è la tabella persona. Ma se io a questo punto che cosa faccio? Voglio dire, ok, che una persona, quindi voglio vedere l'elenco di tutte quante le persone, ok? E
le relative carte. In questo caso che cosa ho fatto? Beh, ragazzi, tecnicamente ho spostato, ok, questa qui, in questo caso left è carta, e in questo caso right è persona. Ci siamo? E quindi a questo punto, se avvio questa query così, non vedo Marica Marico, ma se voglio anche Marica Marico e quindi dare importanza alla tabella di destra, ok? Che cosa vado ad effettuare? Un right join su persona, vedete dove Marica Marico praticamente si ritrova spostata tutto quanto a destra. Ci siamo? Effettuare una left join qui, ok, equivale ad effettuare una inner join perché nessuna carta sarà senza il padrone, tra virgolette, quindi il proprietario. E quindi fondamentalmente equivale ad avere lo stesso identico rapporto della inner join. Ma la cosa un pochettino più importante è spostando ovviamente la tabella di partenza, left e right cambiano. Quindi questa qui, ok, è sempre la left, ok? Quindi la tabella di left.